È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025. Alleluia! Buongiorno, buongiorno a tutti. Io voglio riconoscere chi è qua per la prima volta, se c'è qualcuno. Wow, facciamo un applauso. Siete molto benvenuti ragazzi a questa casa. Andrea mi ha dato 3 avvisi e ho dimenticato. Aspetta. Il primo, mercoledì, il nostro live. Ok, qua in chiesa. Mi sa che è l'ultimo. Dopo entriamo in quello periodo di ferie. Ecco, che tutti gli italiani spariscono. Vado al mare, a nonna. Il secondo, il nostro 24 ore di conquista, che sarà a settembre, il giorno 27. Yes! Inizia il giorno 27, che è un sabato, e finirà domenica pomeriggio con la pastora Rosalem, che sarà qua con noi per finire questo tempo che è stato l'anno scorso che abbiamo fatto, è stato meraviglioso. E crediamo che Bergamo piano piano sarà conquistata per il Signore Gesù. Amen. Che l'atmosfera di questa città sarà cambiata. E questo è meraviglioso e potente. Il terzo, che non mi ricordo, neanche tu. Mamma mia, ragazzi. Già ho fatto. Mamma mia, ragazzi. È difficile. Ecco, tantissimo. Vabbè. Bene ragazzi, oggi voglio parlare di un argomento che il Signore ha parlato con me questa settimana, perché è successo 2 cose questa settimana. Una cosa, che penso che solo i brasiliani sapranno, è morta una cantante in Brasile. E di solito quando leggo questo tipo di notizia non è che è una cosa che colpisce il mio cuore, ma questo è fatto una cosa un po' diversa. Perché ho letto questa notizia e non era una cantante che io seguiva, che io ascoltava le sue canzoni,
Preta Gil, una ragazza di 50 anni e è morta di un cancro. Io pensavo più nella sua famiglia, perché lui, 50 anni, lei, 50 anni, giovanissima, no? Giovanissima, praticamente una bambina, 50 anni. Il suo papà e la sua mamma sono ancora vivi, un figlio. E come è rimasta? Come rimane una famiglia quando succede una cosa come questa? E è bello di vedere tutte quelle persone che girano messaggi, che ha una commozione, giusto, per questa cosa lì. Ma prima, mentre lei era viva, perché era diverso? Perché nessuno parlava di un amore per lei, di un'amicizia? Perché tante volte speriamo che succeda una cosa triste come questa per riconoscere l'importanza che la persona c'è. In questo caso c'era. Perché viviamo in un tempo di un Vangelo superficiale, di un Vangelo di risultati. Viviamo un tempo dove le chiese sono piene come mai abbiamo visto, ma i cuori totalmente vazio, vuoto. Le persone vanno in chiesa, a volte nemmeno non lo sanno nemmeno perché stanno andando lì. Perché devono fare o devono trovare un perdono, devo trovare in qualcosa di quello che hanno fatto o di quello che fanno. Viviamo un tempo dove il tempo è la moneta più preziosa. Oggi non abbiamo più tempo per ascoltare, non abbiamo più tempo per parlarci, non abbiamo più tempo a volte di fare una visita a un amico, perché abbiamo troppe cose da fare, perché abbiamo troppi impegni. Sai, mi sa che già ho raccontato questo. Quando vado nel paese del mio papà e della mia mamma, è un paese piccolino in Brasile, si chiama Two Neighbors. Sembra che il tempo si ferma lì. Perché la mia mamma ogni giorno ha 40 anni. Tutte le mattine lei passa più o meno un'ora con le sue amiche. Tutti i giorni. Io non lo so dove trovano così tanto argomento per parlare, no? Tutti i giorni. Ma sempre sono lì, fanno il giro. Un giorno è nella casa di uno, un giorno è nella casa di Maria, un giorno è nella casa di, non lo so, la Giulia, un altro giorno è nella casa dell'Elisabetta. E se per ventura un giorno non puoi andare, mamma mia, oggi non posso andare na casa perché è un problema non andare. Il mio papà ha 81 anni, 2 forse. E è una persona estremamente tranquilla. Fa il suo. Quello a volte mi fa un... Papà, mandiamo, facciamo quella cosa quando sono lì, no? Facciamo quella cosa. Lui dice, ma se non possiamo fare oggi, facciamo domani. Perché domani non abbiamo niente da fare. E oggi siamo immersi in questa pazzia di impegni. Io a volte sto facendo una cosa o nulla, ma la mia preoccupazione è sto perdendo questo tempo. Non sto facendo niente di produttivo.
E questo ti porta dove? Tante volte all'ospedale, perché siamo ansiosi, preoccupati. Cosa la Bibbia dice? Che il domani, c'è il problema di domani. Oggi, abbiamo il problema di oggi. Nemmeno sappiamo se domani saremo qua. Ma in mezzo a tutta questa guerra, per la tensione, preoccupazioni, ansia e tutta questa cosa che ti circonda, abbiamo un carburante spirituale che ti sostiene, che si chiama fede. A fede nella vita di un cristiano è il nostro carburante, è la nostra benzina, è quello che ti fa muovere. Fede per continuare, fede per combattere, fede per credere in Gesù, l'unico che può cambiare tutto nella nostra vita. Non c'è nulla che Lui non può cambiare. Non importa la situazione, Lui può cambiare. È l'unico che può fare questa cosa. E oggi voglio parlare di due forme di fede. La prima è la fede circostanziale. È una fede che dipende di quello che viviamo. È proporzionata alle sfide. Se il mio problema è piccolo, la mia fede è grande, perché è facile. Se il mio problema è una cosa che non mi fa svegliare, forse alle 3 di notte, è una cosa che è tranquilla. Quindi la mia fede è presente. Io credo in Gesù, Lui può risolvere questa cosina lì per me. Allora, se il mio problema è grosso, è grande, la mia preoccupazione è anche della stessa misura della mia fede. Ossia, comincio a avere un cambiamento di fede per la mia preoccupazione. Dubbi, domande. Ma sarà? No, ma quello non succederà. È troppo difficile. No, ma puoi fare male a me. E tante volte proviamo noi di risolvere quella cosa lì. Perché tra me un problema c'è Gesù. E Gesù è un esperto in processi. Quindi se io ho un problema davanti a me, che è un problema grande, e non vedo con i miei occhi naturali che le cose si stanno muovendo, io comincio a fare cose con le mie mani, con le mie forze. Io sempre dico una cosa, quando io metto le mie mani nelle cose, Dio toglie la sua. Quindi, quello problema che già era un po' grande causa una confusione. E la nostra fede diventa piccola. Un esempio biblico di questo, Giona 4:1-3, che dice così. Giona ne provò gran dispiacere e ne fu irritato. Allora pregò e disse: «Oh Signore, non era forse questo che io dicevo mentre ero ancora nel mio paese? Perciò mi affrettai a fuggire a Tarsis,
Sapevo infatti che tu sei un Dio misericordioso, pietoso, lento all'ira e di gran bontà, e che ti penti del male minacciato. Perciò, Signore, ti prego, riprenditi la mia vita, poiché per me è meglio morire piuttosto che vivere. Cosa sta succedendo qua? Gesù ha chiesto, Dio ha chiesto a Giona di fare una cosa, andare a Ninive a parlare di pentimento a quel popolo. Giona, sapendo che quel popolo era un popolo violento, ha avuto paura. Quindi aveva una missione grande davanti a lui. Cosa lui ha scelto di fare? Di scappare. Non di affrontare, non di avere fede in quello che il Signore stava dicendo. Ci penso io, quello popolo. Perché Dio voleva la salvezza. Dio vuole la salvezza di tutti, no? Cosa Giona pensava? Quello popolo deve morire. Perché è un popolo crudele. Quindi la sua fede in Dio davanti a tutto quello scenario è diventato praticamente nulla e lui è scappato. E a volte noi siamo così. Quante volte pensiamo, mamma mia, quello nemmeno Dio può risolvere. Quanto di noi já ha detto, Signore, salva e porta. Quanto di noi già pensiamo, io non vado lì perché lì non c'è salvezza. Non è un posto per me. E stesso se Dio sta dicendo, vai. La nostra fede davanti al problema grande a volte diventa piccola. È una fede circostanziale. Dio può, io credo che va a chiederti di cose grandi, di andare al posto che tu pensi, non posso andare lì. Ma se Dio sta ti chiedendo, sta ti domandando, dobbiamo andare senza paura. E ragazzi, noi viviamo in un paese libero per parlare di Gesù. Non lo so quanto di voi ha visto che Pastor Roslin ha pubblicato questa settimana, non mi ricordo, Nigeria, no? Dei cristiani che sono stati morti perché lì non si può parlare di Gesù. Una chiesa è stata morta. I pastori, quello che erano dentro, bruciati. Quello è difficile, ragazzi. Quello è difficile. Gloria a Dio che noi viviamo in un paese libero, una nazione libera. Non sappiamo per quanto tempo, perché Nigeria mi sa che non è molto lontano di qua. In verità non faccio idea. Mettiamo 3 ore di volo? Ecco, Nico. In macchina è un po' di più, no? Secondo esempio di questa fede circostanziale che tutti noi conosciamo. Esodo 16, 2, 3. Tutta la comunità dei figli di Israele mormorò contro Mosè e contro Aarone nel deserto. I figli di Israele dissero loro: fossimo pur morti per mano del Signore nel paese d'Egitto, quando sedevamo intorno a pentole piene di carne e mangiavamo pane e sazietà. Voi ci avete condotti in questo deserto perché tutta questa assemblea morisse di fame.
Mentre Dio apriva il mar perché loro passassi, mentre che Dio salvasse quel povo della schiavitù, la fede di loro era piena, era 100%. Nella prima difficoltà nel deserto, caldo, mancanza di cibo, sete, la sua fede è sparita. E hanno cercato un colpevole. E a volte noi siamo così. Quando la nostra vita sta andando tutto bene, Dio è il tutto per me. Manca una cosina, ma Dio perché? Perché sta succedendo questo con me? Perché tutto succede con me? Cosa ho fatto di sbagliato? Non c'entra con questo. C'entra con come è la nostra fede. Ma abbiamo un'altra fede, un altro tipo, che è questa fede che io credo che Dio vuole generare nel nostro cuore, che è una fede incrollabile. È una fede che non dipende dalle circostanze, si fissa sulla sovranità di Dio. Perché se diciamo che Dio è sovrano sulla nostra vita, se tutto quello che dipendiamo di Lui, è il tutto, non è una parte. E indipendente di quello che succede davanti a noi, la nostra fede dovrebbe essere incrollabile. È facile? No. Ovvio che no. Perché non possiamo dimenticare che siamo umani. Siamo deboli. E siamo dipendenti di quello che vediamo. Quindi a volte, se non vediamo che le cose stanno si muovendo, anche lì la nostra fede crolla. Perché vogliamo vedere, vogliamo sentire. Io prego per una persona, per guarigione di una persona oggi, domani io voglio che lei já sia lì a giocare un calcio. Eu prego per una persona, per la sua salvezza, lui accetta Gesù. L'altro giorno io voglio che lei sia lì nella chiesa, conoscendo tutta la Bibbia. C'è un processo. Non possiamo dimenticare, c'è un processo. Una fede incrollabile non ci fa vacillare nei tempi di crisi. Quello che è successo con questa ragazza è una crisi, è impensabile. È impensabile. Una fé incrollabile ti fai crescere nei processi, nella tempesta e nella prova. Tu crescerà in intimità con il Signore. Tu crescerà nella profondità. È strano dire, ne cresce nella profondità. Ma tu vai nel profondo nel Signore. E tua fede diventerà ogni giorno più forte. Perché la fede è come un muscolo. Quanto più tu esercita, più forte lei è. Allora, tu mai diventerai una persona musculosa se tu non vai in palestra. Se i tuoi muscoli non è ferito. E a volte quello che è successo, quello che succede nella nostra vita è per questo. Per rafforzare la nostra fede. Perché se non succede niente, se sta tutto normale, lo sai che a volte lo Spirito Santo fa questa cosa, no?
La tua vita è lì, tranquillo, hai un bel lavoro, una bella casa, una bella famiglia, abita nel tuo paese, no? Allora lo Spirito Santo viene e è ora di cambiare tutto. Deve andare in un altro paese, imparare una nuova lingua, cultura, lavoro, affrontare i bergamaschi. Alleluia! Parlare bergamaschi? No, grazie. Non riesco. Né Luca? Ecco, mamma mia. Un esempio biblico di una fede incrollabile. Genesi 22:2. Mamma mia, questo passaggio è... E Dio disse a Abramo, prendi ora tuo figlio, il tuo unico figlio, colui che ami. Dio è stato un po', no? Prendi il tuo unico figlio, se non bastasse unico, quello che ami. Isacco. E va nel paese di Moria e offrilo in olocausto sopra uno dei monti che ti dirò. Immagina te se Dio ti chiede una cosa come di questo genere per quello che è papà. E cosa Abramo ha fatto? Lui non ha detto Dio, ma perché? No, ma prendiamo un figlio di altri. Prendiamo quello lì che só fa casino. No, cosa lui ha fatto? Ha preso il suo figlio e è andato. Perché? Perché la sua fede lo faceva credere che lui poteva resuscitarlo. Ebrei dice così: per fede Abramo, quando fu messo alla prova, offrì Isacco. Ele che aveva ricevuto le promesse, offrì il suo unigenito. Eppure Dio gli aveva detto, è in Isacco che ti sarà data una discendenza. Abramo era persuaso che Dio è potente da resuscitare anche i morti e riebbe Isacco come per una specie di resurrezione. Ossia, la sua fede andava oltre quello che Dio aveva chiesto a lui. La sua fede non guardava la difficoltà, il problema, le sfide. Guardava quello che lui poteva fare con quello. E questa è una fede incrollabile. Io credo che Gesù può fare il cambiamento nelle cose piccole e nelle cose grandi. Perché la misura non importa per Dio. La difficoltà non importa per Dio. Un altro esempio, Giobbe. Chi conosce la storia di Giobbe? È il mio libro preferito nella Bibbia, ragazzi. Perde tutto, ma non rinuncia alla fede. Lui, Giobbe 1:21 dice così: il Signore ha dato e il Signore ha tolto. Sia benedetto il nome del Signore. La Bibbia ti racconta che Giobbe era ricco. C'era figli. E questi figli piacevano fare una festa, no? La Bibbia ti racconta che ogni tanto loro si riunivano, grazie, e facevano una bella grigliata, bevevano lì un vino, era tutti i fratelli insieme. Interessante che cosa il suo papà faceva dopo? Andava e faceva un olocausto perché per ventura i suoi figli potevano avere fatto qualcosa che non era piacevole a Dio. Era questo il cuore di Giobbe.
E lui ha perso tutto. Figli, e la sua ricchezza. Incredibile, ragazzi. Non ha perso la sua moglie. Non ha perso la sua moglie. Alleluia. E lei diceva, e como se fala isso em italiano? Amaldiçoe seu dia, maledice il suo giorno, il suo Dio e muoie. Questa era la parola della sua moglie. E lei non è andata, era lì. E è stata con lui per fino alla fine. E Giobbe diceva anche se ele mi uccide, in lui spererò. Perché non c'entra niente con noi, ragazzi, con quello che io penso, con quello che io voglio, con quello che è la mia volontà. Perché Dio sa di più quello che è meglio per noi do che noi stessi. Perché Lui non vede oggi, Lui vede il nostro futuro. E se chiediamo una cosa oggi, che ai nostri occhi è buona, ma che nel futuro puoi allontanarci da presenza di Dio, Dio non ti darà. Tu puoi pensare che è una benedizione, ma a volte non è. C'è un'altra storia. Nel Nuovo Testamento abbiamo in Matteo 8,8, che parla del centurione romano. Lui crede che basta una parola di Gesù per guarire il suo servo. E guarda che lui só aveva sentito parlare di Gesù. Lui non camminava con Gesù. Il proprio Gesù dice, non c'è in Israele un uomo con questa fede. E veramente, Chiesa, basta una parola di Gesù per cambiare tutto. Perché Lui c'è questo potere. E la seconda cosa che mi ha colpito questa settimana, che parla di una fede incrollabile. Elisa, quem que tá no banheiro? Aleluia. Mi ha lasciato. Se puoi pubblicare la foto della mia figlia, quella bella, foto bella, questa. Per chi non conosce, questa è la mia figlia Bianca, abita in Brasile, c'ha 27 anni. Un anno fa lei ha preso un'allergia. Si chiama sindrome di Steve Johnson. Una persona in 1 milione prende questa. Oh. E lei quasi è morta. Da nulla, di un giorno all'altro, tutto è cambiato nella sua vita e nella vita della sua mamma, della sua famiglia e nella mia. Perché io ero qua, lei era di là, e lei mi chiama e dice, papà, ho avuto un'allergia di un medicamento e ho preso un medicamento per non mi ricordo perché, e ha fatto qualcosa e io sto andando all'ospedale. Normale, non c'è niente di assurdo in questo.
Ho detto ok, va bene, va all'ospedale e dopo mi richiama, no? E dopo una settimana lei è diventata così. Metti quella foto là. Questo qua è solo il suo viso. È stata così tutto il suo corpo. La sua pelle è diventata così. Tutta la sua pelle. Poi togli questa foto. E domenica ha fatto 1 anno. Cosa io potevo fare qua? Avere una fede che Gesù poteva guarire. Era l'unica cosa che io potevo fare. Perché di là aveva la sua mamma, i miei sorelle, ma neanche loro potevano fare. E è così, ragazzi, è una cosa che per, non lo so, 2%, 3% forse, lei non è morta. Da un giorno all'altro. Cosa voglio dire con questo? Che puoi arrivare di situazioni non brutte come questa, che questo sia un estremo, no? Ma puoi arrivare di situazioni. E se la nostra fede non è in Dio, se la nostra fede è circostanziale, le cose non saranno belle. La sofferenza nostra è peggio. Il vuoto cresce qua dentro. Un sentimento di non poter fare nulla. Un sentimento di che tu non riesci, incapacità, impotenza. È lì, è in questo punto che tu percepisci che è Dio, che è solo Dio che può fare la differenza. E noi viviamo in giorni malvagi. Noi viviamo in giorni dove forse la nostra l'unica speranza è questa fede incrollabile. Questa fede che ti sfida a credere in un Dio che è potente, a credere in un Gesù che si muove, a credere in un Spirito Santo che può cambiare tutto, di oggi per domani. A volte Dio ti porta a questo tipo di situazioni. Ribadisco, non come quella è brutta, ma io ho vissuto quella lì. E la mia unica speranza era, Gesù, solo tu puoi fare. Io non posso fare niente. Io pregavo per il medico, per i dottori. Io pregavo per la sua mamma, perché era lì, che non sapeva neanche lei sapeva cosa poteva fare. E lo sai che, non so come funziona qua in Italia, ma in Brasile quando tu abiti in una città piccola, dipende la situazione, loro ti spostano a un ospedale più grande, no? Con più cose, medici, esperti, tutto quello. E un giorno la mia sorella mi chiama. E lei mi dice,
lei está andando a una città più grande. E forse era nel periodo più pericoloso. Forse lei deve andare a UTI, terapia intensiva. Io sapevo che se lei fosse lì, non tornava. Perché il medicamento non stava facendo quello che doveva fare. E lì la mia fede è stata provata. Grazie a Dio, lei è guarita. Dio ha guarita. E la mia fede è cambiata in quel momento lì. Perché io era davanti a una situazione che io non potevo fare nulla. Che io non potevo fare niente. C'era la distanza, c'era il fuso orario, c'era, se io fossi in Brasile, il valore del biglietto, tutte cose secondarie. Perché? Perché io credevo in Gesù che poteva fare la differenza nella vita di lei. Io credo ancora oggi. E sai ragazzi, cosa io volevo dirvi a voi? Perché mentre abbiamo questa fede circostanziale, tutto quello che succede nella nostra vita ti allontana un po' di Dio. Fa con che Dio si torni piccolo. Perché dipende di quello che succede nella mia vita. È la mia fede. Dipende se la mia vita sta andando bene, la mia fede è qua. Se la mia vita sta andando male, la mia fede è qua. Perché Dio non fa, perché Dio non muove, perché Dio mi ha fatto passare per questo, perché Dio. Eu comincio a domandare Dio. Invece se la mia fede è incrollabile, immagina te Abramo che Dio parla a lui così. Prendi la tua parentela e esci. Qual sarebbe la nostra domanda? Prima, io penso. Dove? Lui no. Lui ha preso e se n'è andato. Questa è una fede incrollabile. Non domanda a Dio. Se Dio está domandando, se Dio está chiedendo, io vado. Perché Lui sa dove io devo andare. Lui sa dove io devo stare. Lui sa dove io devo dimorare. Meglio che io. E è questa che deve essere la mia fede. A volte siamo lì. Faccio questa cosa qua, faccio questa cosa là, faccio isso, faccio quello. Calma. Hai domandato a Dio? Faccio questa domanda a Dio. Dio, ma cosa devo fare io? Per dove devo andare? E questa fede indipende delle nostre emozioni, delle nostre sensazioni, del nostro volere. Lo sai che il nostro volere a volte è il nostro nemico. Perché a volte quello che io voglio non mi farà bene. Quindi oggi voglio fare una domanda. Che tipo di fede governa i miei giorni? Quale parte che vacilla e quale parte che sono incrollabili? Perché possiamo avere questi due tipi di fede, no?
Ma quale che governa la tua vita oggi? In quanto del mio cuore governa questa fede circostanziale? E quanto del mio cuore io ho questa fede incrollabile? In quale situazione? Come io mi muovo nella mia vita, nella vita della mia famiglia, nella vita dei miei figli. Quello che c'è figli adolescenti deve avere una fede incrollabilissima. Perché a volte non riusciamo a vedere quello che vogliamo, perché abbiamo vissuto una vita, ma sembra che per loro questo che abbiamo vissuto non serve. Che quello che parliamo, è perché era nel tuo tempo, oggi. Quindi a noi, che siamo padri e madri, questa fede, che lo Spirito Santo prenderà il loro cuore e metterà loro nella strada giusta. E questa è la nostra speranza per i nostri figli. È questa la nostra eredità. E dobbiamo credere in questo. Com'è la nostra fede quando parliamo dei nostri fratelli, io dico fratelli di sangue, che non conoscono Gesù? Quanto è difficile a volte parlare di Gesù ai nostri amici, famiglia, figli. Cosa stiamo facendo per i nostri? Stiamo pregando con questa fede incrollabile, crendo che il Signore poi convincerli. Nostri amici. Possiamo parlare un giorno di diverse cose, ma a volte di parlare di Gesù, è difficile, ho vergogna. Ok, abbiamo vergogna, non c'è un problema. Abbiamo paura, non c'è un problema. Ma stiamo pregando per loro. Quando tu stai facendo il tuo tempo personale, ti ricordi dei tuoi amici, dei tuoi figli, fratelli, con questa fede? Perché una volta ho sentito una definizione di fede. Non mi ricordo dov'era, lo so che questo pastore ha fatto questa domanda. Cosa è fede per te? Uno ha risposto quello che la Bibbia dice, un altro ha risposto un'altra cosa. E una ragazza ha scritto così: avere fede è: io prego per una pioggia, e se esco di casa porto il mio ombrello, perché io credo che pioverà. Questa è la fede incrollabile. È quando io prego per una cosa o per qualche persona, io riesco a vedere quella vita trasformata. Eu già riesco a vedere quello problema risolto.
eu já riesco a vedere quella porta aperta o quella porta chiusa, perché il nostro Dio è il Dio di porta aperta, ma anche è un Dio di porta chiusa. Questa è una fede incrollabile. È Dio ti chiede una cosa e tu non domandare a Lui perché. Semplicemente vai, perché Dio sa meglio di me. Dio conosce meglio di me. Lui conosce il mio futuro. Conosce fino dove io posso sopportare. Perché a volte diciamo a Dio, Dio, eu non sopporto più. Está difficile. E Dio ti dice, sì, figlio mio, tu sopporta. Perché io ti ho fatto. Dal grembo della sua mamma io ti conosco. Io già ho scritto la tua storia. E questa è la tua strada. Per più difficile che sia, a strada è giusta. È quella che Dio c'è per te. E la nostra fede, indipendente dalla circostanza, dovrebbe essere sempre incrollabile. Io voglio finire con Abacuc, che dice così: anche se il fico non fiorirà e nei tralci delle vite non ci sarà frutto, anche se il prodotto dell'olivo fallirà e i campi non daranno nutrimento, io gioirò nel Signore e esulterò nel Dio della mia salvezza. È in questo Dio che deve dimorare la nostra fede. È in questo Dio che muove montagne. È in questo Dio che cambia il diagnosi. È lo stesso Dio che ti fa alzare ogni mattina per andare al lavoro. È lo stesso Dio che ti fa abbracciare un fratello con il cuore aperto. È lo stesso Dio che ti fa pregare per un amico. A volte questo amico nemmeno sa che tu stai pregando per lui. Ma è tra te, tu e lo Spirito Santo. E è lo Spirito Santo che convince. È questo Dio che è il Dio dello impossibile, ma anche è il Dio delle cose facili. Questa è la nostra dovrebbe essere e deve essere la nostra dipendenza. Io non ho una vita di credente e una vita secolare. Io ho una vita. Eu non mi trasformo quando vengo alla chiesa. Eu non mi trasformo quando parlo di Gesù. Dio già mi ha trasformato e sta ancora trasformando il mio carattere. Ma io sono uno. Anche Dio è solo uno. La nostra fede deve essere uguale. E quello che ho detto. La fede cresce mentre è provata. Quindi, se noi proviamo a avere fede nelle cose piccole, anche nelle cose grandi sarà così. Perché non importa il problema, non importa la situazione, crediamo nel non
Non parliamo del nostro grande problema, parliamo del nostro grande Dio. È questo. Puoi alzarci, che io voglio pregare. E in questo momento io vorrei chiederti di sottomettere al Signore la parte del tuo cuore, che c'è questa fede circostanziale, che c'è questa fede che si spaventa con la paura, con le situazioni che vengono verso a te, questa fede che a volte si trasforma nella tua forza. La tua forza vuol dire io fare la mia volontà. Che non riesco a mettere ai piedi di Gesù e rimanere tranquillo. O almeno rimanere con la certezza che Gesù sta facendo, che Gesù sta muovendo, che lo Spirito Santo sta lavorando per me. Quindi chiede allo Spirito Santo per trasformare questa fede circostanziale in una fede incrollabile, che indipende dalla situazione, che indipende del nostro stato. La nostra fede non cambia, perché crediamo in questo Dio. Crediamo nella sua sovranità sulla nostra vita. Ti lascio per alcuni secondi a presentarsi davanti al Signore. Amém, Chiesa. Io vorrei parlare specificamente a quelli che sono stranieri oggi. Mentre Pastor Alex predicava, io pensavo tanto a quello che abbiamo vissuto quando abbiamo cambiato paese e conosciamo un po' la storia di ognuno, un po' quello che ognuno sta vivendo anche. E noi sappiamo che non è facile. Non è facile uscire dalla nostra terra, dalla nostra parentela, andare da un altro posto. Però quando Pastor Alex ha messo quel verso che parlava del popolo che è uscito dall'Egitto e davanti alle difficoltà mormoravano dicendo era meglio quando eravamo schiavi, mi ha fatto pensare a questo, principalmente perché un giorno il Signore ha parlato con me dopo che siamo venuti. Oggi sono 6 anni che siamo qui, però non tutti sanno quello che abbiamo vissuto anche noi all'inizio. Quanto è stato difficile. Però dobbiamo avere i nostri occhi in quello che il Signore ha per noi in questa terra, che non sono le cose materiali, che non è il nostro comfort, non è una vita migliore. Io sono sicura che quelli che il Signore ha portato dal loro paese qua, che hanno una vita con il Signore, che hanno un'intimità con il Signore, non siete venuti per una conquista territoriale, non siete venuti
per avere una vita più tranquilla, più sicura. Siete venuti perché ha una missione in questa terra. Quando consegniamo la nostra vita al Signore, tutto cambia. Il nostro proposito cambia, la nostra missione cambia. Cambia nel senso, il Signore aveva già un scopo e un proposito per noi. E questo viene alla nostra conoscenza. Ma se continuiamo a vivere con gli occhi nelle cose naturali, non avremo mai una fede incrollabile. I ragazzi, in alcune piccole cose, io ho pregato ogni giorno durante 3 anni. Neanche dico quali sono le cose, alcuni sanno già, perché non viene al caso, ma erano cose anche piccole. Però, quando siamo nel nostro paese, è facile dire il Signore ha il controllo. Quando abbiamo il lavoro che desideravamo, per il quale abbiamo studiato, quando abbiamo la casa che avevamo preparato, costruita come era il nostro sogno, quando tutto funziona bene, quando tutto va bene, è una cosa. Quando veniamo in un luogo che non è lo stesso comfort, la stessa casa, la stessa professione, lì proviamo che il Signore ha il controllo. È facile dire che Dio ha il controllo quando facciamo quello che vogliamo. Però io credo che stamattina il Signore vuole proprio rafforzare, prima di tutto, a dire: tu non sei qui per caso. Tu sei in questa terra per una conquista spirituale. E le difficoltà sono parti di un cambiamento. Come ha detto Pastor Alex, per tutto ha un processo. Però è molto più grande, è molto più alto che il nostro comfort. Parliamo della salvezza di un popolo, delle persone che il Signore ci mette attorno. Dobbiamo avere occhi spirituali in ogni cosa che facciamo nella nostra vita e non lamentarci più. Ah, ma nell'Egitto io mangiavo carni di manzo tutti i giorni. Adesso forse mangio maiale perché è troppo caro, troppo costoso. Ah, perché la mia casa io avevo 2 bagni, ascensore, piscina, non lo so che cosa. Adesso devo abitare in un monolocale, in un bilocale, dove le cose non funzionano. Ah, come mi manca l'Egitto. Non è su questo, ragazzi. Il Signore ha un'eternità preparata per noi che neanche noi immaginiamo cosa riceveremo, perché solo la sua presenza basta. Ma questo dobbiamo vivere già oggi, con questa fede. Quindi tu che sei qui oggi, venuto da un altro paese, conosciamo quelli che sono venuti dal Brasile, io vorrei dirvi, il processo non ti ucciderà, ma ti farà crescere e conoscere in profondità un Dio vero, un Dio reale, un Dio che è vivo, più che mai nella tua vita. Che arriverà il punto che tu dirai, come Giobbe ha detto: io ti conoscevo di sentire parlare, oggi i miei occhi ti contemplano, ti vedono. Quindi non mollare. Chiudiamo gli occhi ancora per un attimo. Signore, io vorrei pregare per ognuno che è qua stamattina, Signore. Quelli che sono venuti da altri paesi, ma anche per tutti. Perché
Tu faccia, Signore, con che la nostra fede non venga meno davanti alle circostanze, Signore. Vogliamo imparare da Te. Vogliamo imparare da Te, Signore. Cambia il nostro cuore, cambia la nostra visione. Cambia quello che è davvero importante per noi, Signore. Forse ancora non abbiamo capito cosa vuol dire che Tu sei il nostro tutto. Cosa vuol dire che la nostra forza è nella nostra debolezza è che siamo forti. Forse fino ad oggi tutte queste cose sono stati concetti e abbiamo iniziato a vivere in un modo che non abbiamo mai vissuto, Signore. Ma Ti chiediamo con tutto il nostro cuore adesso. Cambia prima di tutto il nostro cuore davanti ai problemi, Signore, la nostra visione. Togli le squame dei nostri occhi, Signore. Facci vedere come Tu vedi le cose, come Tu vedi le persone. Aumenta la nostra fede, Signore. Aumenta la nostra fede, Signore. Sia nelle piccole che nelle grandi cose, perché la fede è in Te. Aumenta la nostra fede nel Dio delle promesse. Tu non cambia, Signore. In Te non c'è ombra di variazioni. Tu rimani sempre fedele. E Tu sei l'unico che può aiutarci e insegnarci a crescere la nostra fede, Signore. Perché non è nella nostra forza, ma sono nelle nostre ginocchia piegate davanti a Te, Signore. Papà, io Ti chiedo veramente questa settimana che i miei fratelli, che la mia casa possa vivere dei miracoli in situazioni che a tanto stiamo cercando, chiedendo, bussando alla porta. Ogni desiderio che è in accordo con la Tua volontà, con la Tua parola, Signore. Ti chiediamo, vogliamo vedere la Tua azione, Signore. Il Tuo miracolo. Papà, quelli che stanno aspettando un miracolo, Signore, di lavoro, di documentazione, di una casa. Papà, Tu sei quello che provvede ogni cosa, ogni dettaglio della nostra vita. Consegniamo tutto a Te, tutto nelle Tue mani. Vogliamo vedere la Tua azione. Ma più della Tua azione, Signore, vogliamo conoscerti di più, ancora di più. Vogliamo conoscere il Dio che fa miracoli, non solo vivere i miracoli. Vogliamo conoscerti in profondità, Signore, in intimità. Più di quello che Tu puoi fare per noi, Signore. Ma vogliamo vedere che Tu sei. Nel nome potente di Gesù. Alleluia. Alleluia. Che il Signore poi possa generare in noi una fede di Abramo, una fede di Giobbe e una fede di quello centurione romano che ha detto basta una parola sua. È questa fede, ragazzi. È questo carburante che deve bruciare nel nostro cuore. Amen. Alleluia. E prima di finire, io voglio chiedere una cosa. Guarda in giro. Guarda le persone che sono qua. Io voglio dire una cosa. Dov'è Laine? È uscita? Laine ha detto una cosa all'inizio. Anni scorso, in questa data, eravamo in 5 o 6 qua dentro.
Dio sta lavorando in questa città. Amen. Dio benedica. Una eccellente settimana a tutti. Amen.